Romeo Ponza, scusa, scusa se nel seguire il cuore ho dato per scontato fossi anche tu complice di questo cosiddetto crimine d'amore, consapevole che solo al desiderio avrai forzato le leggi universali come trame di seta da strizzare pur di cavar dal cosmo il calore e la luce del tuo sole. Sono scappata via, non sapendo cosa fosse giusto fare, né la speranza di un richiamo, di un segnale, per sentirmi degna di poter tornare a testa alta, fiera e indenne nel mio onore. Ora sono qui, immobile, come un lago senza increspature e ancor più consapevole. La legge dell'amore è al di sopra di ogni legge. Non lo decreto io, ma le scritture sono assolta, non ho nessuna colpa. Rifletto pura il cielo e delle sue stelle, riconoscendo in esse immagini già viste nei tuoi occhi, così limpidi, luminosi e belle.